3200 metri, aria buona, qua non c'è il Covid. Ciao amici! Ciao, amico. Cosa hanno messo in quelle finestrelle lì? Che cos'è? E saranno I tiranti? tiranti d'acciaio. Porca puttana. Ma che roba? Oh? Signori, questo è Zio Fester. Vedete? Siamo qui. Quanti minuti siamo? Qua saremmo un 2003 passati, eh. No. Questo l'hanno fatto apposta, ma che roba? Oh? Bella raga! Ecco. Siamo... Oh, tutti quelli che salgono qua. Hai visto qua? Anche questo. Figa, gli fanno le... No, a ricordo di un altro. Ah, ricordo. Vabbè, andiamo avanti, dai. Oh, adesso scendiamo. Come scendiamo? No, andiamo fino là che ti faccio vedere che c'è la cordata. Dove? Di là, di là. Di là si va su e c'è la... Figa, sei stanco, mi hai detto vado a piedi, a passo veloce, e io lo sapevo. Sei sulle scarpe da tennis, non si scherzo, figa. Lui è Zio Fester, eh. Guardate, guarda. È Zio Fester, sì sì. Uela raga! Tutti stanno al mare, ma io e Zio Fester siamo in montagna. Dopo che ci siamo mangiati, cos'era? Brasato? Spettacolo, con la polenta. Adesso stiamo facendo, dobbiamo riuscire ad arrivare circa, sì giusto, ecco, a 3600 metri. Stu cazzo. Allora facciamo 3000, no meno dai. E poi guardate che spettacolo, raga, guardate che spettacolo. No aspetta, ferma, più piano, guardate, ecco, cazzo spia si vedeva. La prima neve. Che spettacolo. Che... Però prima mi faceva... Dai Pirlone, telefono mi hai ripreso bene? Vabbè. Ah, si può dire Pirlone? Beh, ormai l'ho detto. E niente, cosa vuol dire? Cosa vuoi dire Fester? Zio? No. Dai che dobbiamo arrivare al rifugio. Questa è la prima neve dell'anno. Noi festeggiamo adesso il Natale. Dell'anno, non dell'anno. Aio! Bella raga. Allora come andiamo? Siamo sempre qui e quindi se non cadiamo ci alziamo piano piano e bella raga. Guarda te cosa c'è lì, guarda cosa c'è lì, il burrone, bella raga, qui siamo sempre più in alto, sempre, e là c'è una bella base americana che adesso andremo a visitare. Yuhu! Spettacolo! Quanta neve che c'è qua, oh. Hai voglia di camminare qua. Eh sì! Siamo come italiani in Siberia, noi andati lontano. Bella raga. Beh, rende l'idea dell'altezza. Il brasato è già uscito. Qui comunque il Covid non c'era, non c'è, dacci tua. Allora, adesso entriamo nella base
Zio Bon! Si va di qua. No, guarda, devi salire qua, guarda. No! Qua. Ora ci siamo, raga. Adesso Siberia, Siberia. No, Siberia, noi torna da Siberia. Vuoi? Yuhu! Non parlare. Spettacolari, spettacolari, belli. Li ho comprati ieri e niente, adesso li teniamo. Vaffanculo. Mangia le scarpe questo qua. Saranno buone, cazzo di vedere. Vero? Questo è uno stallone e... No, adesso no. Vai che sei animalista. Aspetta che ti riprendo da là. Ciao cavallino. Cavallino curioso. Come sono? La bresaola come verrebbe? Volevo vedere cosa stavi facendo. Un cazzo, come al solito.